E' finalmente disponibile la versione ufficiale di Music Master 7. Ecco alcune delle novità della nuova versione. Se hai bisogno di campi aggiuntivi nel tuo database, da oggi puoi aggiungerli direttamente in tabella, assegnando le proprietà sulla griglia attraverso le checkbox. Puoi aggiungere e personalizzare i tools e le apps che si integrano a Music Master, Wikipedia, Spotify, Facebook, Twitter, Deezer o qualsiasi altro link tu abbia bisogno. Sono tutti disponibili sulla barra degli strumenti, che nella nuova versione diventa un menu che puoi spostare dove vuoi nella tua workspace. Seguiteci per scoprire tutte le nuove features della nuova versione 7.